La riforma delle Camere di Commercio che il governo vuole chiudere in questi giorni estivi è un danno per le imprese italiane, per i professionisti e per i lavoratori del sistema camerale. Lo sostengono in una nota le RSU di una settantina di Camere di Commercio italiane, tra cui quella di Venezia. Questa cosiddetta riforma, tuona il segretario generale di Unioncamere, Gianangelo Bellati, a fronte di alcuni risparmi a dir poco risibili, impedirà a cospicui finanziamenti di raggiungere il territorio ed essere erogati alle imprese venete. Noi abbiamo sempre avuto un sistema camerale che ha fortemente cofinanziato l'aiuto che si dà alle nostre imprese per partecipare ai finanziamenti europei. Ricordo solo nel 2013-2014, ogni anno, prima di questa, chiamiamola, riforma, noi riuscivamo a portare sul territorio, con una spesa di 200-300 mila euro, circa 20 milioni di euro all'anno di finanziamenti alle imprese. Al nostro ufficio riuscivamo a portarne 5 milioni mediamente all'anno. Ecco, queste sono tutte risorse che vengono perse, come viene perso anche il ruolo del livello regionale. Il sospetto di molti è che dietro alla riforma ci sia ancora una volta la volontà di sottrarre potere decisionale ai territori per trasferirlo a Roma. Una visione condivisa anche dai parlamentari veneti del Movimento 5 Stelle che denunciano l'incoerenza dei loro colleghi del PD. Sul territorio si dicono disponibili a mediare, accusa il deputato veneziano Marco Davilla, ma poi votano quello che dice il governo. Questo quindi si traduce in minori risorse sul territorio, minori aiuti alle imprese tramite i consorzi fidi, tramite bandi di concorso che vengono appunto proposti dalle Camere e quindi diciamo si riforma e si centralizza una realtà che in realtà funzionava bene e che può ancora dare molto al territorio.